Marco Zurzo l'ospite a sorpresa del concerto Napoli Classic S-Jazz, entrato sulle note di Avucchella, un concerto quello del Teatro Trianon che attraverso la straordinaria voce di Antonio Murro ha proposto al pubblico i classici della canzone napoletana riletti in chiave jazz. Da canzone appassionata a Caruso, passando per Mare Chiara, Piscatori Ebusillo, Napolitanata e Avucchella appunto, ma anche a Rumba di Scugnizera, De Maggio, Spingoli Francesi, Maruzzelli o Sordati Innamorato, senza dimenticare Voce e Notte. Sul palcoscenico con Antonio Murro, Voce e Chitarra, Sergio Esposito, Piano Arrangamenti, Vittorio Riva, Batteria, Pasquale De Angelis al basso e Carlo Fimiani alla chitarra. Il jazz sarebbe il vestito nuovo a questi brani, a queste poesie che sono immortali. Io spero, credo, di esserci riuscito con l'aiuto e con il supporto di Sergio Esposito, che cura anche gli arrangiamenti. Vittorio Riva, Pasquale De Angelis, Carlo Fimiani sono musicisti di spessore e questo mi inorgoglisce. L'album che si propone come successo annunciato, soprattutto in versione live, prodotto da Edoardo De Buri, punta al mercato estero. La nostra è una scommessa, è un modo di riproporre una canzone napoletana in alcuni versi intoccabile, sacra. Però grazie all'aiuto degli artisti che mi affiancano in questo progetto, credo di aver confezionato, grazie alla maestria di Sergio Esposito e Antonio Murro, un prodotto che è facilmente esportabile, perché la musica napoletana già di sé per sé è un prodotto che si vende. Questi arrangiamenti, questo nuovo abito che abbiamo cucito addosso, penso che possa essere il valore aggiunto per renderlo ancora più vendibile.